Cane blu Ciao Non ho mai visto un cane blu, lo sai? Davvero non possiamo tenerlo? Non se ne parla neanche, ho detto di no, ed è no Ciao cane blu, non posso più stare con te Perché non andiamo con Lotti e con papà a fare una bella gita nel bosco? Com'è grande il bosco Ma chissà dove sarà cane blu Mamma, papà Aiuto Aiuto Ciao Carlotta Cane blu Cane miserabile Credi di potermi impedire di prendere quello che voglia Tutto in questo bosco mi appartiene Ti appartiene tutto Tranne la bambina E me Adesso mi riaccompagni a casa, vero? Lo sai Carlotta che sei stata proprio brava a trovare la strada di casa da sola Ma non l'ho trovata da sola Mi ha aiutato cane blu Io resterò con te Per sempre Mi ha servito Ma non l'ho trovato Dove If Di Ci Di Grazie a tutti